Pavese, Maternità Questa donna, una volta era fatta di carne, fresca e solida. Quando portava un bambino, si teneva nascosta e entristiva da sola. Non amava mostrarsi sformata per strada. Le altre volte, era giovane e senza volerlo fece molti bambini, passava per strada con passo sicuro e sapeva godersi gli istanti. I vestiti diventano vento le sere di marzo e si stringono e tremono intorno alle donne che passano. Il suo corpo di donna muoveva sicuro nel vento che svaniva lasciandolo saldo. Non ebbe altro bene che quel corpo che adesso è consunto dai troppi figliuoli. Quelle sere di vento si spande un sentore di linfe, il sentore che aveva da giovane il corpo tra le vesti superflue. Un sapore di terra bagnata che ogni marzo ritorna. Anche dove in città non c'è viali e non giunge col sole il respiro del vento, il suo corpo viveva esalando di succhi in fermento tra i muri di pietra. Col tempo anche lei ha nutrito altri corpi, si è rotta e piegata. Non è bello guardarla, ha perduto ogni forza, ma dei molti una figlia ritorna a passare per le strade la sera e ostentare nel vento, sotto gli alberi, solido e fresco. Il suo corpo che vive. E c'è un figlio che gira, sa stare da solo e si sa divertire da solo. Ma guarda nei vetri, compiaciuto del mondo che tiene a braccetto la compagna. Gli piace, in un gioco di muscoli, accostarsela mentre rilutta e baciarla sul collo. Soprattutto gli piace, poiché ha generato su quel corpo, lasciarlo intristire e tornare a se stesso. Un amplesso lo fa solamente sorridere e un figlio lo farebbe indignare. Lo sa la ragazza che attende e prepara se stessa a nascondere il ventre sformato e si gode con lui compiacente e gli ammira la forza di quel corpo che serve per compiere tante altre cose. Piaceri notturni Anche noi ci fermiamo a sentire la notte, nell'istante che il vento è più nudo. Le vie sono fredde di vento, ogni odore è caduto. Le narici si levano verso luci oscillanti. Abbiamo tutti una casa che attende nel buio che torniamo. Una donna ci attende nel buio, stesa nel sonno. La camera è calda di odori. Non sa nulla del vento, la donna che dorme e respira. Il tepore del corpo di lei è lo stesso del sangue che mormora in noi. Questo vento zilava che giunge dal fondo delle vie spalancate nel buio. Le luci oscillanti e le nostre narici, contratte, si dibattono nude. Ogni odore è un ricordo. Da lontano, nel buio, sbucò questo vento che si abbatte in città. Giù, per prati e colline, dove pure c'è un'erba che il sole ha scaldato e una terra annerita di umori. Il ricordo nostro è un aspro sentore. La poca dolcezza della terra sventrata che esala all'inverno il respiro del fondo. Si è spento ogni odore lungo il buio. E in città non ci giunge che il vento. Torneremo stanotte alla donna che dorme con le dita gelate a cercare il suo corpo. E un calore si scuoterà al sangue, un calore di terra annerita di umori, un respiro di vita. Anche lei si è scaldata nel sole e ora scopre nella sua nudità la sua vita più dolce che nel giorno scompare e ha sapore di terra. La cena triste Proprio sotto la pergola mangiata la cena C'è lì sotto dell'acqua che scorre sommessa Stiamo zitti ascoltando e guardando il rumore che fa l'acqua da passare nel solco di luna Quest'indugio è il più dolce La compagna che indugia pare ancora che morda quel grappolo d'uva Tanto avviva la bocca Il sapore perdura come il giallo lunare nell'aria Le occhiate nell'ombra hanno il dolce dell'uva Ma le solide spalle e le guance abbrunite rinserrano tutta l'estate Sono rimasti uva e pane sul tavolo bianco Le due sedie si guardano in faccia, deserte Chissà il solco di luna che cosa schiarisce con quel suo lume dolce nei boschi remoti Può accadere, anzi l'alba, un soffio più freddo spenga luna e vapori e qualcuno compaia Una debole luce ne mostri la gola sussultante E le mani febbrili serrarsi vanamente sui cibi Continua il sussulto dell'acqua Ma nel buio Né l'uva né il pane sono mossi I sapori tormentano l'ombra affamata Che non riesce nemmeno a leccare sul grappolo la rugiada che già si condensa E ogni cosa stillando sotto l'alba Le sedie si guardano, sole Qualche volta all'arriva dell'acqua Un sentore, come d'uva, di donna ristagna sull'erba E la luna fluisce in silenzio Compare qualcuno Ma attraversa le piante in corporeo E si lagna con quel gemito rauco di chi non ha voce E si stende sull'erba e non trova la terra Solamente gli treman le nari La freddo nell'alba E la stretta di un corpo sarebbe la vita Più diffusa del giallo lunare Che ha orrore di filtrare nei boschi E quest'ansia inesausta Di contatti e sapori Che macera i morti Altre volte nel suolo Ritormenta la pioggia Paesaggio quarto I due uomini fumano Arriva La donna che nuota senza rompere l'acqua Non vede che il verde del suo breve orizzonte Tra il cielo e le piante Si distende quest'acqua E la donna vi scorre senza corpo Nel cielo si posano nuvole come immobili Il fumo si ferma a mezz'aria Sotto il gelo dell'acqua c'è l'erba La donna vi trascorre a sospesa Ma noi la schiacciamo L'erba verde Col corpo Non c'è lungo le acque Altro peso Noi soli sentiamo la terra Forse il corpo allungato di lei Che è sommerso Sente l'avido gelo Ammorbidirle il torpore Delle membra assolate E di scioglierla viva Dell'immobile verde Il suo capo non muove Era stesa anche lei Dove l'erba è piegata Il suo volto socchiuso Posava sul braccio E guardava nell'erba Nessuno fiatava Stagna ancora nell'aria Quel primo sciacquio Che l'ha accolta nell'acqua Su noi stagna il fumo Ora è giunta alla riva E ci parla Stillante nel suo corpo annerito Che sorge fra i tronchi La sua voce è ben l'unico suono Che sode sull'acqua Rauca e fresca È la voce di prima Pensiamo Distesi sulla riva A quel verde più cupo E più fresco Che ha sommerso il suo corpo Poi uno di noi Piomba in acqua E traversa Scoprendo le spalle Imbracciate schiumose L'immobile verde Un ricordo Non c'è uomo Che giunga a lasciare una trazza Su costei Quanto è stato Di legua in un sogno Come via in un mattino E non resta che lei Se non fosse la fronte Sfiorata da un attimo Sembrerebbe stupita Sorridono le guanze Ogni volta Nemmeno S'ammassano I giorni Sul suo viso A mutare il sorriso leggero Che si irradia Alle cose Con dura fermezza Fa ogni cosa Ma sembra Ogni volta La prima Pur vive Fin l'ultimo istante Si schiude Il suo solido corpo E il suo sguardo Raccolto Ha una voce sommessa E un porauca Una voce L'uomo stanco Nessuna stanchezza La tocca A fissarle la bocca Socchiude lo sguardo In attesa Nessuno può osare Uno scatto Molti uomini Sanno Il suo ambico sorriso O la ruga improvvisa Se quell'uomo c'è stato Che la sa ammugolante Umiliata d'amore Paga giorno per giorno Ignorando di lei Per chi viva quest'oggi Sorride da sola Il sorriso più ambiguo Camminando per strada La voce Ogni giorno Il silenzio Della camera sola Si richiude Sul lieve sciacquio D'ogni gesto Come l'aria Ogni giorno La breve finestra Sapra immobile All'aria che tace La voce Rauca e dolce Non torna Nel fresco silenzio Sapre come il respiro Di chi sia per parlare L'aria immobile L'aria immobile E tace Ogni giorno è la stessa E la voce è la stessa Che non rompe il silenzio Rauca è uguale per sempre Nell'immobilità del ricordo La chiara finestra Accompagna col suo palpito breve La calma dall'ora Ogni gesto Percuote la calma dall'ora Se suonasse la voce Tornerebbe il dolore Tornerebbero i gesti Nell'aria stupita E parole Parole Alla voce sommessa Se suonasse la voce Anche il palpito breve Del silenzio che dura Si farebbe dolore Tornerebbero i gesti Del vano dolore Percuotendo le cose Nel rombo del tempo Ma la voce non torna E il sussurro remoto Non increspa il ricordo L'immobile luce Dà il suo palpito fresco Per sempre il silenzio Tace Rauco e sommesso Nel ricordo dall'ora Maternità Questo è un uomo Che ha fatto tre figli Un gran corpo Poderoso Che basta a se stesso A vederlo passare Uno pensa che i figli Ha la stessa statura Dalle membra del padre La donna non conta Debbono essere usciti Già fatti Tre giovani come lui Ma comunque sia Il corpo dei tre Alle membra del padre Non manca una briciola Né uno scatto Si sono staccati da lui Camminandogli accanto La donna c'è stata Una donna di solido corpo Che ha sparso Su ogni figlio Del sangue E sul terzo C'è morta Pare strano Ai tre giovani Vivere senza la donna Che nessuno conosce E li ha fatti Ciascuno La fatica Annientandosi in loro La donna era giovane E rideva E parlava Ma è un gioco rischioso Prender parte Alla vita È così Che la donna C'è restata In silenzio Fissando Stravolta Il suo uomo I tre figli Hanno modo Di alzare le spalle Che quel uomo Conosce Nessuno di loro Sa di avere Negli occhi E nel corpo Una vita Che a suo tempo Era piena E saziava Quell'uomo Ma a vedere Piegarsi un suo giovane All'orlo del fiume E tuffarsi Quell'uomo Non ritrova più Il guizzo Delle membra di lei Dentro l'acqua E la gioia Dei due corpi Sommersi Non ritrova più I figli Se li guarda Per strada E confronta Con sé Quanto tempo è Che ha fatto Dei figli I tre giovani Vanno invece Spavaldi E qualcuno Per sbaglio Si è fatto Un figliuolo Senza farsi La donna La moglie Del barcaiolo Qualche volta Nel tiepido sonno Dell'alba Sola in sogno Le accade Che ha sposato Una donna Si distacca Dal corpo materno Una donna Magra e bianca Che abbassa La piccola testa Nella stanza Nel freddo barlume La donna Non attende Il mattino Lavora Trascorre Silenziosa Fra donne Non occorre Parola Mentre dorme La moglie Sa la barca Sul fiume E la pioggia Che fuma Sulla schiena Dell'uomo Ma la piccola moglie Chiude svelta La porta E si appoggia E solleva Gli sguardi Nei suoi La finestra Tintinna Alla pioggia Che scrocia E la donna E la donna Distesa Che mastica Adagio Tende Un piatto La piccola moglie Lo riempie E si siede Sul letto E comincia A mangiare Mangia in fretta La piccola moglie Furtiva Sotto gli occhi Materni Come fosse Una bimba E resiste Alla mano Che le cerca La nuca Corre a un tratto Alla porta E la schiude Le barche Sono tutte Attraccate Alla trave Ritorna Piediscalzi Nel letto E si abbracciano Svelte Sono gelide E magre Le labbra Accostate Ma nel corpo Si fonde Un profondo Calore Tormentoso La piccola moglie Ora dorme Stesa Accanto Al suo corpo Materno È sottile Aspra Come un ragazzo Ma dorme Da donna Non saprebbe Portare una barca Alla pioggia Fuori Scroscia la pioggia Nella luce Sommessa Della porta Socchiusa Entra un poco Di vento Nella stanza Deserta Se si aprisse La porta Entrerebbe Anche l'uomo Che ha veduto Ogni cosa Non direbbe parola Crollerebbe La testa Col suo viso Di schermo Alla donna Delusa La vecchia Ubriaca Piace pure Alla vecchia Distendersi Al sole E allargare Le braccia La vampa Pesante Schiaccia Il piccolo Volto Come schiaccia La terra Delle cose Che bruciano Non rimane Che il sole L'uomo E il vino Ha tradito E consunto Quelle ossa Stese brune Nell'abito Ma la terra Spaccata Ronza Come una fiamma Non occorre Parola Non occorre Rimpianto Torna il giorno Vibrante E anche il corpo Era giovane Piurovente Del sole Nel ricordo Compaiono le grandi colline Vive E giovani Come quel corpo E lo sguardo Dell'uomo E la sprezza Del vino Ritornano Ansioso Desiderio Una vampa Guizzava nel sangue Come il verde Nell'erba Per vigne E sentieri Si fa carne Il ricordo La vecchia Occhi chiusi Gode immobile Il cielo Col suo corpo Dall'ora Nella terra Spaccata Batte Un cuore Più sano Come il petto Robusto Di un padre O di un uomo Vi si stringe La guancia Grinzita Anche il padre Anche l'uomo Sono morti Traditi La carne Si è consunta Anche in quelli Nel calore Dei fianchi Nella sprezza Del vino Non li sveglia Mai più Per le vigne Distese La voce Del sole Aspra E dolce Sussurra Nel diafano Incendio Come l'aria Tremasse Trema L'erba Dintorno L'erba Giovane Come la vampa Del sole Sono giovani I morti Nel vivace Ricordo Paesaggio Ottavo I ricordi Cominciano Nella sera Sotto il fiato Del vento A levare il volto E ascoltare La voce Del fiume L'acqua È la stessa Nel buio Degli anni Morti Nel silenzio Del buio Sale Uno sciacquo Dove passano Voci E risa Remote Si accompagna Al brusio Un colore vano Che è di sole Di rive E di sguardi Chiari Un'estate Di voci Ogni viso Contiene Come un frutto Maturo Un sapore Andato Ogni occhiata Che torna Conserva Un gusto Di erba E cose Impregnate Di sole A sera Sulla spiaggia Conserva Un fiato Di mare Come un mare Notturno È quest'ombra Vaga di ansie E brividi Antichi Che il cielo Sfiora E ogni sera Ritorna Le voci morte Assomigliano Al frangersi Di quel mare Andato